Salmo 5 Salmo 5 Al maestro del coro Al maestro del coro Per flauto Per flauto Salmo di Davide Salmo di Davide Porgi l'orecchio alle mie parole Porgi l'orecchio alle mie parole O Eterno O Eterno Sii attento al mio lamento Sii attento al mio lamento Ascolta la voce del mio grido Ascolta la voce del mio grido O mio re e mio Dio O mio re e mio Dio Poiché a te rivolgo la mia preghiera Poiché a te rivolgo la mia preghiera O Eterno O Eterno Al mattino tu dai ascolto alla mia voce Al mattino tu dai ascolto alla mia voce Al mattino eleverò la mia preghiera a te e aspetterò Al mattino leverò la mia preghiera a te e aspetterò Perché tu non sei un Dio che prende piacere nella impietà Perché tu non sei un Dio che prende piacere nella impietà Con te non può dimorare il male Con te non puoi dimorare il male Quelli che si gloriano Quelli che si gloriano Non potranno reggere davanti ai tuoi occhi Non potranno reggere davanti ai tuoi occhi Tu hai in odio tutti gli operatori di iniquità Tu farai perire tutti quelli che dicono menzogne Tu farai perire tutti quelli che dicono menzogne L'Eterno detesta l'uomo di sangue e di frode L'Eterno detesta l'uomo di sangue e di frode Ma io per la tua grande benignità Entrerò nella tua casa e adorerò con gran timore Ma io per la tua grande benignità Entrerò nella tua casa e adorerò con gran timore Rivolto al tuo santo tempio Rivolto al tuo santo tempio Oh Eterno guidami per la tua giustizia Oh Eterno guidami per la tua giustizia A motivo dei miei nemici A motivo dei miei nemici Raddrizza davanti a me la tua via Raddrizza davanti a me la tua via Perché nella loro bocca non c'è alcuna rettitudine Perché nella loro bocca non c'è alcuna rettitudine Il loro cuore non medita altro che rovina Il loro cuore non medita altro che rovina La loro gola è un sepolcro aperto La loro gola è un sepolcro aperto Lusignano con la loro lingua Lusignano con la loro lingua Condannali o Dio Condannali o Dio Non riescano nei loro disegni Non riescano nei loro disegni Scacciali per la moltitudine dei loro misfatti Scacciali per la moltitudine dei loro misfratti Perché si sono ribellati contro di te Perché si sono liberati contro di te Ma si rallegrino tutti quelli che si rifugiano in te Mandino grida di gioia per sempre Mandino grida di gioia per sempre Perché tu li proteggi Perché tu li proteggi Esultino in te quelli che amano il tuo nome Esultino in te quelli che amano il tuo nome Perché tuo eterno benedirà il giusto Perché tuo eterno benedirà il giusto Tu lo circonderai con la tua grazia Tu lo circonderai con la tua grazia Come d'uno scudo